Seconda vittoria consecutiva per la Juve Stabia che dopo il colpo esterno a Barletta di 7 giorni fa trova anche il primo successo davanti al pubblico di casa e lo fa in grande stile. Finisce 5-0 al Menti sul Siracusa e succede tutto negli ultimi 35 minuti di gioco. Succede poco o nulla invece nel primo tempo se si esclude un gol annullato al Siracusa per sospetto fuorigioco di Abate. Nella ripresa però si scatena Corona. Al 12esimo il primo gol dell'esperto attaccante che dal limite dell'area sfrutta al meglio uno splendido assist di tacco di Tarantino. Anche il 2-0 porta la firma di Corona che al 22esimo entra in area e con un preciso raso terra supera Fornoni. Il Siracusa a questo punto va in crisi e l'ultimo quarto d'ora diventa un incubo per i siciliani. Al 33esimo sul cross dalla destra di Maurì salta indisturbato di testa Alba d'Oro per il 3-0. Il 4-0 potrebbe arrivare subito dopo ma Mbakogu si fa parare il rigore concesso dall'arbitro operato di Sernia. Non sbaglia invece Raimondi a 3 minuti dalla fine raccogliendo proprio un cross di Mbakogu. Infine Valtulina completa la cinquina stabiese in pieno recupero con un preciso diagonale di sinistro.